E' chiaro, voi siete perte o vuole? Ne metto 10 fuori lista I Vescan si perdono la cara di lista A parlare, bub, bub, bub Il primo che ti ha Giro sui figli di Caccio Voi non siete negli Se voi avete deciso di giocare con la mia famiglia Io vi squarto A quando più ce ne sta E' perte o vuole? Domani vi dite a chi ora dovete arrivare al campo Descidete a chi ora e rimane al mattinale Cognatemi Voi non siete negli Voi parlate Voi camminate in mezza a casa Contro una squadra di promozione Perché parecchi di voi Non possono giocare niente in questa squadra Nemmeno l'uno contro il gioco E' un gioco A voi qui apparecchi di voi I Vescan si perdono la cara di lista Vi giuro sui figli di Caccio Parlate sole Voi parlate sole Voi siete scansalosi Vi caccio Contro una squadra di promozione Io vi squarto Se voi avete deciso di giocare con la mia famiglia Io vi squarto A quale più c'è stato Voi non siete negli Voi siete delle merde o vuole? Contro una squadra di promozione Vergognatemi Non siete in grado di superare Nell'uno contro uno Un giocatore di promozione Figure di merde come queste Nella mia vita Non ne ho mai fatto Contro una squadra di promozione Di dove parlate solo Voi parlate solo Voi resta